Bella raga, ciao a tutti del commento Veneziano NBA, ragazzi. Adesso guardiamo un po' le statistiche. Allora, Miami Heat ci troviamo 1, 2, 3, 4, 5, al sesto posto della Eastern Conference con 5 vittorie e 3 sconfitte, quindi un non male, dai, come insomma, come statistica. Il Comendone è qua. Punti per partita, abbiamo 9,6, rimbalzi offensivi 0,3, rimbalzi 5,4, assist 6,5, poi recuperate 2, stoppate 0,1. Non stiamo andando male, però abbiamo 61 di overall generale, visto che volete vederlo, ve lo facciamo anche vedere. Niente di fenomenale, siamo ancora delle merde abbastanza scandalose. E niente raga, andiamo per la nona gara della regular season. Vai raga, allora il Cume ha messo un nuovo tatuaggio. Visto che non ce ne sono tanti interessanti, ho deciso di cominciare con, visto che ne metterò tanti, perché da fare un Comendone un po' truzzone rispetto al Cume, diciamo, al vero Comenda, che in realtà è tutto fuori che truzzo, di mettere un bel pavone, perché il Cume è un pavone perfetto, meraviglioso, bello, vanitoso e numero 1 della Lega. Quindi dobbiamo dominare, ragazzi, perché il Cume non ama l'umiltà, il Cume vuole solo che dominare, cazzo. Vai! Sarà il primo di una lunga serie di tatuaggi. Voglio tatuarmi anche il trofeo delle Finals NBA. Però lo devo vincere, lo devo vincere. Bravissimo. Yes! Eccolo qua. Freak's got his first basket of the night. Nice work on the inside. Hard to get that one up and over the big fella. Well, it's not supposed to be easy down there, and a little artistry on the inside helped him make it happen. Attenzione alla sfida con il Gallo. Tanti ancora mi chiedono, siamo 2-1 Denver, 1-5 Miami, perché non difendo, ragazzi? Cerco di difendere, ma la priorità sono le statistiche, quindi cerco di andare più a rimbalzo. Perché preferisco così, ragazzi, perché salgo più velocemente. The Heat third. I tell you what, if you had to pick one stat, at least on the offensive side of the ball, that benefits your team, this is it. I mean, when you're amongst the league leaders in assists, you're doing a lot of good things. Not just making shots, but you're moving your teammates and you're da moving sotto. Those are the kind of nice inside looks they've gotten in the first half. Fantastic. Dopo, ragazzi, chiaramente certo che consigli sul tatuaggio, se spostarlo, o se modificarlo. Insomma, io non sono molto esperto di tatuaggi, come il fatto che non mi piacciono proprio, però volevo metterli per personalizzare un po' il nostro personaggio NBA. Si mettono in bianco e nero, a colori, quindi tanto penso si possono modificare. Aspetto i vostri consigli. Come è partito il Cume, ragazzi? Siamo partiti abbastanza bene. Fantastic. E ancora. Oh yes. Partenza bestiale. A little showboating at the end of that one. Eccolo qua. Solo così puoi fare i rimbalzi. Mamma mia, come siamo partiti. And you know, when you only see a team twice a year, Greg, it's hard to Come really get a siamo good partiti, understanding raga. of who they are, a good feel for them. And oftentimes that can lead to a series split. Good on the second free throw. 1:46 left to play in the first quarter. They double him with Dopo cambierò anche il look del Cume di capelli, la barba, a seconda dell'età, sono ancora giovane e sono un po' vanitosello. Qua ha fatto un gran numero, sinceramente potevo fare poco. Però siamo partiti a bestia. Vai Cume, pick and Cume. Stoudemire with a screen on Nelson. Layup off the pick. Yes! Mamma mia, come stiamo giocando. The Heat shooting their fifth attempt at the line in the game.
Fallo di costruzione di Green. Il Gallo però è nervoso perché vede un sbarbatello che sta facendo grandi cose. Go, hit, go. Go, hit, go. 11 left to play in the first. Here's Arthur. Cannot hit. Nice E grandissimo rimbalzo, mamma mia, un Kume in tutto fare, ragazzi. Nessuno può criticare il Kume. Bellissimo per Bosch. Peccato. Nelson, ancora recupero. Da quando è entrato il Kume è cambiato tutto, fantastico Winslow! Mamma mia, che visione del Kume, ragazzi, però che visione. Già 4 assist al primo quarto. Signori, il Kume vuole diventare il nuovo Steve Nash, lo sapete. E quest'anno se mi organizzo bene riusciamo a fare più stagioni, speriamo, ragazzi. Certo il vostro supporto mi dà la carica di continuare. Fantastico Bosch per Winslow. Mamma mia, per poco. Questo Gallinari. Buono. Ragazzi, 6-4 Miami, 5-5 Denver, 10 punti, 7 assist, 3 rimbalzi, una triplona. Sto giocando da Dio, l'unica cosa che non sono convinto è il tatuaggio. A colori così non lo so quanto rende in campo. Aspetto i vostri consigli se modificarlo, cambiarlo, perché sono un po' dubbioso. Aspetto i vostri consigli. Sono le cose, i problemi esistenziali della vita. Il Gallo. E bisogna vincere anche questa, ragazzi. Barton. Vai Kume. Possiamo tranquillamente fare un'altra double-double. No. Brutto errore, peccato. Stiamo giocando bene, Miami è una squadra sicuramente dai playoff e anche da andare un po' avanti, non dico di vincere, però abbiamo gli uomini giusti. Però devo essere io il valore aggiunto. Devo conquistarmi tanti minuti per essere il leader, altro che Dragic. Ecco. Bravissimo Kume. Mamma mia, signori. Azione spaventosa. Geraldo ha fatto una cosa grande, ma il Kume ha fatto un assist. Ho messo 6 partite per carburare. 7 partite, scusate, 7 partite per carburare e cominciare a fare le double-double. Bello, non era il mio però. Devo migliorare però la media punti che è ancora bassina, che se per un playmaker, insomma, comunque gli assist sono la cosa più importante. Yes! Guys, their comeback bid had better get started. I think there's still enough time for him here, Kevin. I think there's a good chance they can make it happen. I don't know, guys. It's going to take a pretty big run to get back in this one. The Nuggets have made all of their free throws so far tonight, going 6 for 6. One of the worst in the league. Stiamo giocando veramente un basket inarrivabile. And that just has to improve, guys. I mean, the free throw shooting. Per essere un 61 di overall. You're immediately putting yourself at a disadvantage when you shoot that poorly from the line. Vai Kume. Now here's Freak, guarded by Nelson. No. Gallinari with the steal. Come prima palla persa, ma l'ho persa malissimo. Kicks it to Nelson. That's good. Bello. And the lead is cut down to 8 on the bucket from Laverne. Bello, bello. Solo più 8 però, Non è garanzia di un cazzo. Nell'NBA proprio niente, bravissimo. Yes. Is the double-double. Il record della squadra di assist sono 19. Vediamo, altri 9 assist, la vedo un po' dura, però. Mamma mia, qua rischiamo la tripla doppia. Signori, ma come sto giocando?
Green's got the lead up to Ricordo che siamo al terzo livello di difficoltà All-Star. Solito livello comediano. Ora ci sta andando veramente di culo però, Più 10. Tutti gli spazi liberi, so, i pick and roll mi vanno quasi tutti da Dio. Freak dishes to Green. He kicks it to Freak. Stoudemire, the screen, inside. No, comunque poesie del Kuma, poesie pure. Palo di Deng, quel porco di Deng. Sto facendo una bella stagione però, dai, se continuiamo con questo ritmo possiamo arrivare bene. Sono convinto. Il Gallo non è ai livelli di veneziano. Bello sto passaggio. Brutta palla persa qua. Chris Bosh is checked in for Miami. Here's Nelson and the rejection. Mamma che stoppone. Unfortunately, that's been the result for him over and over, guys. He just cannot find the bottom of the basket. But they get it back. Outside, Green. Let's the Vai Winslow. Yes. And that's 11 points. Solo rete per Winslow. Boy, guys, they've shown some great passing on their last few trips down the floor. Excellent. 4 straight passes leading to scores. Great team play. 5-second differential between the shot clock and the game clock. Arthur with it. Now guarded by Winslow. Arthur sets the pick for Gallinari. And they come right qua il Gallo ha messo un bomboide. Bomboide del Gallo. 6 here in this quarter. And here's Freak. 10 points for him. 4 seconds Vai. left. Ah, peccato. Finisce anche il terzo quarto. Andiamo al quarto periodo, vediamo se mi fa giocare un pochino. Mi fa giocare, sì. So, bene, bene. Sto aumentando il mio minutaggio, godo. Denver also making some changes. Terrell Arthur C'è il Gallo. for Yusuf Nurkic. Gallinari comes in for Courtney Lee. And Nelson is subbed in for Qua hanno fatto un gran schema, però. Whiteside. Freak is out there with Gerald Green. And it's Deng in at the 3, the small forward. That's the group on the floor for Miami. Ecco, palla persa, deficiente. Green against Nelson. Gallinari passes to Arthur. Bella, meno male. Wide left. The Heat leading by 15. Vai Bosh. Bosh kicks to Freak. Bravo Bosh. Whiteside a screen. Freak dishes to Whiteside. And the foul Fallo. on Terrell Arthur. That is his first foul of the game. Perché ha un buon And the vantaggio. Nuggets with some changes. Yusuf Nurkic comes in for Terrell Arthur. And Lee's subbed in for Wilson. Lo manda al bar. Miami not on that time either. The Nuggets trail by 15. Peccato. Lee passes to Nelson. A 3 ball. Count the bucket. Mamma mia, cosa ha messo? Quello l'avevo perso malissimo. Perso male, sto pensando troppo. Now Green. Aumentare ancora assist per fare il mio record personale. There's 1:54 left here in the fourth quarter. Bravo Green. Stavo prendendo un rimbalzo, cazzo. Fallo di veneziano, calma. Nelson. Over to the wing. Gallinari. Here's Gallinari. Cosa ha messo Danilo? Cosa ha messo il Gallo? Mamma mia che pressing. No, bravo Bosh. Dai. Non si sa mai che se più 10 in un minuto è un bel parziale, non si sa mai, fiori. Bello. Si è svegliato un po' alla fine Denver comunque. Here's Green.
And now as Buono. the clock ticks down, La appoggia. as a solid victory here for the Heat. This was a very efficient offense tonight. They knocked down their shots. I mean, a little Bravi, bravi. either. A lot of their 50-50 shots E went in il the Gallo. basket. And so with this win, they'll move to 6 victories on the season. Sometimes, guys, it's hard during the first meeting of a season. Dai che arriva la to get sesta a vittoria feel nella for a team, stagione. But these guys came out and made the necessary adjustments, and I think they've got to feel good about going No, out cosa 1-0 volevo in the fare qua non lo season so. series against the Nuggets. Ho voluto fare lo A good sborone e win, me la and a merito. lot went into it. But Seconda I palla just persa, like dai, the non tante, showing per fortuna, for Chris però. Bosh. Every inch of the floor was his tonight as he came out and injected an energy Grande into vittoria per gli every uomini play. di Veneziano. 24 seconds left in the fourth quarter. Mamma mia, cosa mi ha stoppato. 5 on 3 Eh break. sì, qua veramente mi ha umiliato. And Gallinari kicks to Lee. Drains the 19-footer. Nice. 12 seconds left in the fourth quarter. And the call vedi. will be against Bravo, Jameer Kuma. Nelson. That's his 5th foul. And really, these are some of the Bravo, toughest Kuma. calls an official has to make. Yeah, but in this case, I think he got it right. I mean, the defender was still moving there and never really had good legal guarding position. Yes, sir. It wasn't set. And that one's good. Freak. The fans are Bravo, just Freak. loving what's going on here tonight. A really good win for the home team. Finisce qua, ragazzi. Grandissima prestazione di Veneziano. Grandissimo, grandissimo Kuma. Ha fatto una grande partita. Seconda double-double consecutiva. Signori, questo è il Kumendone veneziano. Vediamo l'MVP. Vediamo se vinco un altro MVP. Hey y'all, Ernie Johnson here along with Kenny Smith and Shaquille O'Neal. Well, Chris Bosh. Sì, bravo. He showed the Il palco di composure Bosch. and cleverness Raga, ho that salutato il only a Kumendone veneziano. longtime veteran could possess. A vintage performance from a very savvy player.